Altissimo, onnipotente, buon Signore, Tue son le laude, la gloria et l'onore, et ogni benedizione, et ogni benedizione, a te solo, se confanno, et nullo uomo, è degno denominarte. Laudato sia Dio mio Signore, con tutte le tue creature, specialmente Messerlo, frate sole, la quale giornal, et illumina lui per lui, e tello e bello, e tradiante, cum grande splendore, di te, Signore, porta significazione. Laudato sia Dio mio Signore, Per sol, luna, et per le stelle, in cielo le hai, formate chiare e belle. Audate, et benedicite, mio Signore, et regraziate, et servite, a lui, cum grande humilitate, con grande humilitate. a te, Signore, a te. Grazie a tutti.